Io ho avuto spesso per parlare sui dati. Enzo Amato, conosci mai Enzo? Vincenzo. Lui è venuto prima qua, è venuto con Antonello, con diciamo con tutti i maestri da portare, cioè dell'avversario, non so se li conosci. E poi con la prova tutta anche con Mauro Spina. Si riappare. Thank you.
Daniele Saluti, nel senso che ho avuto il piacere di collaborare con il nuovo assessore al turismo, perché veramente vale la pena collaborare con persone che hanno innovato un poco tutto. Qualcuno ha scritto, detto, dice, ma siamo fatti a meditare le solite cose. Non solo c'è tutto di nuovo, e spesso poi per i giovani, perché poi spesso noi siamo egoisti, pensiamo sempre per sé. Quindi per i giovani è stata fatta tantissimo, ma anche un piccolo programma culturale, chissà, quello abbiamo fino al 6-7 gennaio. E poi è fatto, ci sta dal concerto di intrattenimento, diciamo, lirico classico napoletano, all'orchestra da camera, con Bacca, Ender, tutta Rocco, e poi ci sono queste piccole chicche che il maestro offrirà questa sera. Abbiamo il piacere di conoscere, grazie all'amico Mancini, e sicuramente saranno altri come me, intanto è importante che siamo conosciuti. Quindi io dico, bene l'assessore, bene così, perché effettivamente c'è tutto di nuovo, e poi mai come quest'anno siamo partiti in anticipo, il paese era eliminato già prima del Immacolato, come non sono più un ragazzino, e mi ricordo che ieri stavo ancora lì, invece quest'anno siamo partiti in bene, speriamo che così sia anche tutta la stagione turistica prossima. Thank you.
figlie, mamme. Ischitana presenta la Mancineide. Bruno Mancini, il battito. T'ho scorta martoriarmi con l'amico. Ho consumato suole per seguirti. E tu, nel film di quel dolore, andavi a sperperare la tua pace. T'ho vista, come sempre, offrirmi fiori, lo sguardo aguzzo, sfacciatamente trasparente. Carta velina scopriva la tua ansia. Ti udivo, soliloqui d'irsuti anatema, recettore di suoni molesti, nel pianto di un presente che ti pareva non aver mai fine. Ho consumato le suole delle scarpe, la vista aguzza, recettore di suoni molesti, mentre il divino lentamente tornava negli abissi del suo nulla. Collima, il mondo dei contrari, aliena è solo la speranza. Bruno Mancini, Delfis, per Franco Compagnone. Era un amico delle mie poesie, il timoniere, mai brusco e mai sciocco. Protettore dei delfini. Franco diceva a me: tu sei poeta. Il faraone, il mare, è regno vita e regno morte, è sfida senza basi di ritorno. Franco ancora è. Nelle notti delle nostre veglie, forse ieri o forse mai, strambando, cazzando, sgusciando tra vite, boma e parabordi. Corridoi e letti di ospedale, per un sollievo alle nostre mamme. Bruno Mancini. Forte fracasso nella stagione onnivora del forse voglio.
Andavo a braccia alzate, scalzo, occhi nel manto di nebbie, di sorrisi e di ricordi, pirata senza zaffi per sirene. E Gilda lì, cosciente di incoscienza, l'amore si degnava di aspettare. Bruno Mancini, credevo. Ho scandagliato anfratti, grigiastre e fenditure, malsane sudditanze per la mente, la mia. La tua di te che non lo sai, la sua di chi m'amava, l'altra del bischero. I sensi atrofizzati, in dormiveglie indotte, l'ombrico nella mela, per scrivere poesie. Credevo. Muschi, verdognoli tappeti, esuberanze futili ai margini del cuore, il mio, il suo di lei che non capiva, il tuo di te che sempre amavi, l'altro della battona, la mente assente dalla pelle, respirando colori, piumino incipriante gole, per scrivere poesie. Pensavo. Fascicolo brogliacci, fogliastri ammuffiti, salvati dai mille traslochi di vita. La mia che non ho smesso di donare, la mia che non ho smesso di godere, la mia di Ignazio. Il mondo fuori stanza. Mi scopro uomo in giro, tra fronzoli e pepite, per scrivere poesie. E sono. Mare, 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 mare che ho dovuto attraversare, o mare. Ma ti rimando, le disse son 50, 50, aveva un fiore. Fumando all'angolo del quadro.
T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5. All three engines up and burning. 2, 1, 0, and liftoff! The final liftoff of Atlantis, shoulders of the space shuttle.